Ti dico 5 parole napoletane assolutamente intraducibili, o meglio che in italiano non rendono allo stesso modo. Vediamo quali conosci. Io pure a sapere. E tu? 1. La cazzimma, che non è solo cattiveria, è furbizia, scaltrezza, opportunismo, un atteggiamento cinico e controllato, spesso a discapito degli altri. Ancora non hai capito? Vuoi che ti spiego meglio? Non do voglio dire. Che stia cazzimma? 2. Apocondrie, che non è solo tristezza, è nostalgia, sconforto, ma anche una valenza positiva. Indica infatti quella malinconia dolce e riflessiva. 3. Schizzichea, che non è semplice pioggia, è il cadere frammentato e leggero delle prime gocce, sottili, sparse sull'asfalto, e quindi un'anticipazione della vera e propria pioggia. 4. Pippiare indica il sobbollire lento e prolungato di un sugo o di un ragù. Questa parola napoletana, quindi, cerca proprio di riprodurre il suono ritmico delle bolle durante la cottura. 5. Spaparanzato, che non è solo stare sdraiato, è lasciarsi andare completamente e senza pensieri. Conoscevi tutte queste parole napoletane? Se ne conosci altre intraducibili o particolari? Scrivimele nei commenti.